Bene ragazzi, prima di iniziare questo video voglio darvi una piccola informazione ma molto importante Mi troverete a Lucca Comics & Games ragazzi il 30 e il 31 Quindi domenica 30 e lunedì 31 Sarò presente al palo youtuber di Lucca In via della chiesa 32 ragazzuoli A circa 900 metri dalla stazione Attaccato c'è praticamente uno dei principali parcheggi di Lucca Consentivi appunto l'accesso più facilitato senza incorrere a traffio e cose varie Ma in più ragazzi quest'anno c'è una grande opportunità per tutti quanti coloro che vogliono venire Grazie alle due partner della manifestazione Acer e Euronix Potrete passare una giornata insieme a me nel backstage appunto del palo youtuber Come fare ragazzi a partecipare? È facilissimo Potete partecipare a www.youtuberperungiorno.it Vi lascerò il link qua, cliccabile oppure vi lascerò il link nella descrizione Vi basta seguire solamente le indicazioni che appunto ci saranno, le istruzioni E il gioco è fatto ragazzi, quindi è facilissimo Quindi mi raccomando ragazzi, vi aspetto in tantissimi Ci vediamo a Lucca il 30 e il 31 Bella ragazzi Bella a tutti ragazzi, ben ritorno nel vostro gioco Ragazzi siamo tornati signori di nuovo con le Big Brothers Race In compagnia di CiccioGamer89 Tutta la Giocheregni crew Salve signori, auguri di buon Natale Ragazzi stiamo iniziando da qua Perché la prima gara non l'avrete mai vista voi Perché si era corrotto tutto Bene così grande Iniziamo sempre col passo giusto Ma io ve lo dico Sono tre giorni che stiamo a registrare le gare per Joker Delle Big Brothers Race Mamma mia Mamma mia E la mamma puttana Come la mamma puttana Quindi ragazzi, siamo che se Big Brothers Race In questa gara sono arrivato prima Ma voi non lo saprete mai Quindi va bene così Siamo pronti a iniziare con questa prima gara Perché questa è la prima gara ufficiale Mirko Vedi? Anche se è scritto 2 di 4 Non è così ragazzi No, no, no Quindi ne facciamo la 2 di 4 La 3 di 4 La 4 di 4 Non la facciamo Esatto Ah, ho capito Capito? Yes Allora ragazzi Mi raccomando Lasciate un fottutissimo like Per altre gare delle Big Brothers Race Mi raccomando Ovviamente sempre Io dico Se te se corrompe Vengo del là e te meno Simo No Se me se corrompe Bio tutto Spacuta a medaglia Non te sta preoccupando Ok Allora Mi sono preso la gara La auto massacro E quella mi hanno consigliato loro Ok Questa gara Se l'ha fatta da M Trattino a Big Brothers E ora non ho capito Chi ci ha fatto a sta gara Chi ci ha fatto a sta gara? Qualcuno ci ha fatto a sta gara Comunque ragazzi Grazie, grazie, grazie Appunto Continuate a farci gare Sempre ovviamente 30 giocatori Con Praticamente le collisioni E con tutto quello che vuoi fare Basta che ci stanno 30 giocatori Perché Eh che Guarda Non ti insurto Guarda Non ti voglio insurta Giusto per Cioè Mi hai messo In mezzo a un fascio Di merda Ti rendi conto di quello Che tu hai fatto? Eh Pezzo di merda Si vaffanculo Sei stronzo Sto schifoso Merda So quattordicesimo Vaffanculo Ecco che Guarda questi Che stanno schiantando Valissimo Ma te impari cosa? Ma che cazzo Ma c'è sta Ma c'è sta la dinamite Perché sono esploso Mi spiegate? Ma come mi dispiace Guardate Ce sta proprio bene Che posizione stai? Eh Tu sorella Sedicesimo Eri Quindicesimo Eh Vaffanculo Stronzo Ammerdoso Ma non è che mi hai sorpassato Così tanto Cretino Si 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 Sorpassato Sorpassato Ho fatto la posta La poesia Schifoso Ma hanno rifatto Pure a me Mortacci Cioè Quello Su Quello Su Era Uno Dalla Grittura Sicuro Ma sicuro Guarda Asimo Ma un po' Capì a gente Come sta tutta Rotta Qua sopra Eh Ma immagino Levatevi Levatevi Darkets E mi hanno fatto Ribartare Mortacci Votta Perché Ce l'avete con me No no Per fortuna No no Per fortuna L'ho tenuta Però Mortacci De Pippo Che merdosi Asimo C'è la tattica Del recupero Ma sta venendo A vomitare Tutta la curva Sta cosa Oh Si tranquillo Va va Sto recuperando Sto recuperando Sto recuperando Oh Che è successo Ok Ma sono puntato Tipo Struzzo Va vai Asimo Sono diciottesimo Non hai idea Di quanto io Stia laggando Su Playstation Puttanalatra Che merda Di connessione Buono buono Fa parte Fa parte Del gioco Buono buono Si Ma qui in poi Capì porco giuda Ma questo Per casa Una porte sotto Se è andato Strozzo Così T'arriando Del cuore Povero me Ufine No Levatevi dal cazzo Levatevi dal cazzo No glielo ho fatta Ma questa La cara Merdosa Oddio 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 Questo Mi sta bene Vado Supernico Supernico Mi viene palesemente Addosso E sto uscito Fuori di pista Eeeh Bravo Simo Bravo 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 Ma che cazzo Ma che è Ma che è Una risata strega Ma che è Eh si Stiamo sotto Alguin Eh C'hai ragione Pure te Simo Occhio Che se qua Uno ti tocca Fai una fine Eh infatti Non ho buttato fuori uno A meno Se imparare Un paio di coglioni Che mi vengano addosso Col tutto Stanno a fare le curve Per le stronze Mi vengano addosso Incredibile È giusto che sia così Ah Questo è il pezzo Che ti manda Vai No Non ci credo Non ci credo Ma mi andavo per terra Questo E poi cominci sempre da capo Mi metterai un cazzo Di checkpoint No Schifosi Perché sta bene Schifo Ma tu dove sei Io sono decimo Schifo Tu fai schifo Te fai Perché a me Mi buttano fuori Quello che ha la macchina verde C'è uno che ha la macchina verde Che non riesce a salire La salita Ma come c'è Cotto Ah qua se non mi ricordo male Vediamo un attimino Se è come dico io Perché l'altra volta sono rimasto fregatissimo Ok guarda che zompo Raga ma ovviamente io dico così Perché l'altra volta si sono corrotte i video Quindi queste gare le abbiamo fatte una volta Ok Oh a me di come l'ho presa bene Mirko che in posizione sei Pezzo di merda Io sono nono Ma come nono Ma ne hai cascato Eh già Eh ho capito Ma tu sei cascato qua ai lupesi Eh già C'è anche qualcuno che mi chiama al cellulare Mamma mia al cellulare Vai questo lo voglio far L'ho buttato te fuori questo Merda Oh ce l'ho fatta C'è la musica di che mo' fronzo io sotto Guarda signori Sono tredicesimo Tu che sei? Mi sei per nono? Beh non lo so Pronto chi è? Renni Ok Come non lo sai? Sì mi sa che sono arrivato tipo nono Sono arrivato nono Non lo so Ho tagliato il traguardo È tagliato il traguardo? Sì No no levatevi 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 No No Guarda la chiamata che mi hanno fatto su Facebook Portacce vostra Mi stanno a sabotare Meno male che questo si è cappottato È almeno dodicesimo Corri macchinina Corri macchinina Corri macchinina vai Perfetto Almeno dodicesimo Questo se mi richiama su Facebook Io ammazzo o ammazzo Ammazzo Te sto a venire ammazzato Chiunque tu sia Capito? Basta chiamarmi su Facebook Ma sei arrivato dodicesimo? Sì dodicesimo Sei proprio una pippa per chi ha Sai com'è Sai com'è Guarda Non mi fa All'inizio è stata una botta d'evento Io non c'entro niente Ma guarda Non mi fa parlare va Ma di che stai a parlare? Non so Ci mettono quell'arte Mi piace mettere quelle d'eco Qua magna arancione E scarciofo E rompi i coglioni Io non so di che cosa stai parlando Eh no Lo so io Lo sapevamo noi Che mettezza Niente Praticamente Game of Thrones Vai Ok ragazzi Siamo sulla seconda gara Qua ci consiglia la Reaper Mirko Eh Io mi prendo il rapper Mi prendo Mi prendo Fedez Io mi prendo Fedez Se prende Fedez Vai Ah si Jax Che tanto ci guardano sempre Ciao ragazzi Sì ciao Fedez Quando vuoi Dumber called the battle Per favore Chi siamo ragazzi Seconda gara Ma in realtà è la terza per noi Ma non lo sapete mai Allora dietro c'è un bordello incredibile Oh sta macchina la voglio Ma la compro No a me non mi piace Sentesimo e parto a mezzo Alla marmassa di gente Ingiustizia Mi pare anche giusto così Mi pare anche giusto così Merda Merda Pure Sì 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 che qua Ma la so scampata bene Buoni tutti Buoni tutti Buoni tutti Olè Oddio guarda che bello Ragazzi Ma sta gente Ah Ma chi c'era in mezzo Quel testo ragazzo Di mio fratello In mezzo Che se stava di battaglia Ma che c'era io Io ti ho preso Da tutti chi sono a PA Lui Che caga cazzo Io sempre in mezzo Come Ma come te chiamano Prezzemulus E dai Io no Ma che cazzo Ma che è colpa mia Vai un oso No non l'ho preso No non l'ho preso Aiuto Aiuto Grazie alla spinta Allora qua Bisogna un attimo Concentrarsi Che fai cose Vabbè bene Ok Per effetto Prezz Ah Aiuto No Calmi Ma sto a fare Retromarcia io Levatele Io quinto Dice Ma la mia macchina Non cammina più Ma Eh che sei Dice settimo Oh cazzarola Ah Che stai facendo Oh la madonna Che botti Ragazzi Sto anche Mi cavolo Oddio Oddio Sono quinto però Sono quinto E te Mirko Non mi ricorda te E Rosana Eh non lo so Sto lavorando Sto lavorando Quindi Via si vola Amelia Can fly Oh prendilo però Prendilo Non fa lo stronzo Non fa lo stronzo Cascate fuori Ok John Wayne John Questo mi ha fatto A superarmi Giusto perché c'è la scia Giusto perché c'è la scia Vai Verdosissimo Se Ti recupero Vai Così Ti recupero Matt Well Matt Well Che posizione sta io Terzo Terzo Ok Mi sto ribartato Lo sapevo io No no Non è vero Mi sto ripreso Terzo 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 Che cazzariti Non mi sto ribartato Mi sto ripreso Che cazzo rire Rire Hai rallentato Schifoso No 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 Pogito pochito Pogba Pogba Cazzo c'entra Pogba Tu invece tanto Eppari Che posizione sei A me si è vero Pogba Grandissimo Nostro Sono nono Sei nono Oddio Fermo simo Fermo simo Madonna mia Rega I botti incredibili Perché mi dice Che sto primo Ne è possibile Dai ma che cazzo fa La mia macchina Mannaggia I sandali Sono riuscito Mi tocca Riavviar Dai è difficilissimo È difficilissimo È difficilissimo No Mi sono puntato Non c'ho la miseria Ma come si fa sto coso Porto che è difficile Oh zitto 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 Ho già fatto L'ho fatto L'ho fatto Ma andami Ma io Ha già preso Un Pappa I ammè I ammè I ammè I ammè I ammè Io Ho già fatto Mirko Fa cagà Furicoli Furicola Furicoli Furicola E voli Ma che è tipo Montagne russe Qua è vero Guarda i bozzi Oddio Oddio Ma io in tutto ciò Sono settimo C'è mortacci C'è gente qua stupo Che è incredibile Vai Va macchinina Va macchinina Accelera macchinina Quello ha concluso Già abbiamo la posizione Come cazzo ha fatto Corri macchinina Porca miseria Mirko È messo un pegnaio Si me lascia aperte Ma tu stai ancora lì Mortacci No no Sto sbagliando Non mi rompio Io ne sono proprio una bomba Mi chiamano Antonio Che sbaglia Antonio La patria Dell'amor Vai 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 simoncino Mamma mia Regà Sta gara Sta gara Abbiamo fatta La roba perfetta De più Ma moro all'ultimo Guarda eh Ma all'ultimo Facciamo la financia Guarda signori No ancora no Sono quinto Vedo il traguardo Alla L'allero Questo Questo si è fermato Si è fermato Si Si è arrivato quarto Perché uno si è fermato Al traguardo Grazie carissimo Se stai vedendo questo io Big pro O big pro proprio Che è successo? Dove sta Virgo Vediamo un po' Dove sta Virgo Eccolo qua Vediamo un attimino Se lo riprendiamo Cosa sta facendo Riprendi questo Già che ci stai Non fare lo scurrile Ok ragazzi Eccoci qua Il vincitore Matthew WWE 11 Vediamo un attimino Ciccio Che posizio Mi sto sotto Sicuro Black Tiger Ha messo dislike Perché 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 Pure Alex Un altro dislike Ma non va bene così Allora Ciccio Quasi è arrivato Settimo Allora La classifica Eccola qua Io sono terzo E Mirgo e sesto Merdina Merdina Signori Comunque Questo video È giunto al termine Io ovviamente Spero che vi sia piaciuto Mi raccomando Un bel posto in su Commentate Condividete Lo soggio Passate a Facebook Instagram Come sempre Tutti i social In descrizione Passate anche a Ciccio Che per 39 E ci vediamo Con un prossimo appuntamento Grazie a Ciccio A tutta la Giochirini Crew E a tutti i pagunetti Gli bussere culetto Bella ragazzuoli Bella Ah e ovviamente Lasciate 25 mila Che la passata Facciamo tre gare Ciao signori